La stellina dello spettacolo, mio figlio, Mozart. Egli fa sbroccare Bach, oscura il grande Haydn e... Beh, sono esistiti solo questi finora. Sì! Ciao, Vienna! Siete pronti? Siete caldi anche? Sonata in La K331, terzo movimento! Non ti sento! Sonata in La K331, terzo movimento! E vai! Ottimo spettacolo, figlio, ma non hai pubblicizzato la merce? Fagli me la star dello show. Io arrivo puntuale e chiude sempre il pianoforte dolcemente, papino. Oh, piccola Salieri, perché non vai a suonare con le altre tre schiappe della famiglia? Tito, Randy e Germain! Sally, nessuno si esercita quanto tema. È grazie a tuo fratello che possiamo permetterci di incipriarci.